Capri, isola più bella dello stivale, bene sì, secondo TripAdvisor, la perla del terreno non solo risulta prima nella top 10 italiana dei Travelers Choice Island Award, ma ottiene anche un ottimo ottavo posto nella classifica europea. Capri in ogni caso non è l'unico gioiello campano presente nelle classifiche, anche Ischia infatti è stata premiata con il quarto posto nella top 10 italiana e tra le isole più belle a livello nazionale. La Sicilia si aggiudica invece ben 5 medaglie con Lampedusa e Favignana rispettivamente al secondo e terzo posto a seguire Lipari, Salina e Vulcano. Per la Toscana è l'isola d'Elba, incastonata nel mare che divide Piombino dalla Corsica ad aggiudicarsi il nono posto, in Sardegna invece i viaggiatori di TripAdvisor premiano l'isola di Sant'Antioco e la Maddalena. Si trovano invece in Belize, Polinesia e a Caraibi le isole più belle del mondo. Ed è proprio Ambergris Cay, la più grande isola del Belize, a vincere i Travelers Choice a livello mondiale per il secondo anno consecutivo. Secondo posto per Providenziales nei Caraibi, Bora Bora nella Polinesia francese ottiene invece il terzo posto. A livello europeo le prime tre isole da non perdere secondo gli utenti si trovano in Scozia, Lewis & Harris, in Grecia, Naxos e a Gozo, l'isola di Gozo.